Musica Spiro da destra, 4 per, sinistra, no, sinistra 2, 10, tornante destro, chiude Subito, sinistra, destra, 3 meno, no In sinistra, 4 meno, apre, 70, ritarda, tornante sinistro, gira Subito, destra, 4 Subito, sinistra, 3, tieni, subito, tornante destro, chiude, no 10, sinistra, 4, in ritarda, destra, 3 meno, tieni Subito, tornante sinistro, chiude, continua, 4, tieni Subito, destra, 4, lunga Pera, rail, destra, 2, chiude, stringe Subito, sinistra, 2, tieni Subito, destra, 3, vai, e destra, 3, meno, no Subito, sinistra, 5, e destra, con sinistra, 4, lunghissima 50, con dosso Ritarda, destra, 3, meno 30, dosso, salti, con destra, 3, tieni 70, vista, ritarda, dosso, in sinistra, 3, e sinistra, 4, meno, no Subito, sinistra, 3, più, 50, terapieno, destra, 2, no Per, ritarda, sinistra, 4, e dosso, in sinistra, 3, meno Per, destra, 3, lunga, chiude, rosso E, sinistra, 2, più, 50, sinistri Destra, 4, sì, acqua In, sinistra, 4, meno, lunga, tieni Per, destra, 3, più, in ritarda Sinistra, 3, chiude, al cartello Subito, destra, 3, lunga Albivio, chiude, 2, lunghissima, no 30, sinistra, 2 Gira, stretto 50, ritarda, sinistra, 4, meno E, dosso, con destra, 3 Al box, chiude, lunga, tieni In, sinistra, 2, acqua 30, sinistra, 4, in attenzione Ritarda, destra, 3, meno Subito, sinistra, 5, 50 Albivio, sinistra, 3 Subito, destra, 3, meno, lunga, tieni, vai Subito, destra, 5, 2, tempi Condosso, subito Sinistra, 4, lunga, tieni Subito, destra, 3, meno, chiude, scivola Subito, sinistra, 3, più, chiude, al cemento 30, destra, 2, tieni Subito, sinistra, 3, meno, lunghissima, tieni Per, sinistra, destra, 3, chiude Subito, sinistra, 2, contro, pendenza Subito, destra, 4 Lunga, no In, sinistra, 3, lunga, chiude, 2 Chiude, 2, lunga, gira Per, destra, 3, più Subito, sinistra, 5 Subito, dosso, destra, 4, meno, tieni 20, a vista, sinistra, 4 Subito, no, destra, 3, 20, a vista Sinistra, 2, meno, chiude Per, destra, sinistra, 3, meno Subito, attenzione, destra, 4 50, destra, 3, più, tieni Subito, sinistra, 4 50, attenzione, sinistra, 4, no Subito, destra, 5, no 20, allo specchio, destra, 1, sale Apre, 4, lunga 50, destra, 4, meno 10, sinistra, 4 Subito, stop, sinistra, 2 Apre, lunga, mossa, in staccata Per, destra, 3, lunga, tieni Per, ritarda, sinistra, 4, meno E, destra, 4, lunga Chiude, buco basso E, destra, 3, tieni Subito, sinistra, 4, chiude, 3, meno 30, albiri Destra, 1, 10 Sinistra, 4, 70 Sinistra, 4, subito Ritarga, destra, 2 Chiude, tornante, destro Subito, sinistra, 4 Corta e destra, sinistra, 3, meno Tieni, subito, destra, 4 In, tornante, sinistra, chiude Subito, destra, 4 Per, sinistra, 5, lunga In, attenzione, ritarda Destra, 3, più E, destra, 3, meno E, sinistra, 3, più In, destra, 3, meno Tieni, mossa Subito, sinistra, 2 50 Ritarda, destra, 3 Subito, sinistra, destra, 4, lunga Chiude, 3, meno Tieni Subito, no Sinistra, 2 30, a rail Sinistra, 1 Subito, no Destra, 3, meno Subito, sinistra, 2 Lunga, chiude In, destra, 2 Apre, dopo Per, ritarda Sinistra, 4 Chiude, 2 Allo spiazzo In, destra, 3, meno Subito, sinistra, 3 Corta Subito, no Destra, 1 Chiude Subito, sinistra, destra, 4 E, sinistra, 4 In, ritarda Destra, 3, meno E, attenzione Sinistra, 2 Chiude, no Scivola 50 Destra, sinistra, 4 No E, sinistra, destra, 3 Al palo Chiude, 2 Lunga, continua Stretta 70 Sinistra, 3, meno Avvallamento 30 30 Vista Destra, 3 Lunghissima Tieni fino al bosso In, sinistra, 3 Chiude, 1 No Chiude, 1 No Subito, destra, 4 Lunga Chiude, 2 Al palo Subito, sinistra Chiude, 2 Al palo E qua Subito, sinistra, 2 In, destra, 3, meno Tieni Subito, no Sinistra, 2 Per, destra, 4 Attenzione, al buco Chiude, 2 Apre, 4 Lunga Tieni Per, sinistra, 4 Meno, sì E, sinistra, 4 Lunga Tieni 20 Attenzione Sinistra, 3 Lunga Chiude Lunga Chiude Il ferro 10 Destra, 3 Più, mossa Subito, sinistra, 5 Lunga 100 A vista Stop Albiri Destra, 2 Più, da terza Subito, sinistra, 5 100 A vista Ritarda, destra, 3 Meno, lunga Tieni In, sinistra, 3 Lascia Chiude Tornante, sinistro Chiude No Sinistra, 3 Lascia Chiude Tornante, sinistro Chiude, no Subito, destra, 3 10 Destra, 4 Lunga Chiude, 2 Alla seconda Piega Subito, sinistra, 4 Corta Per, destra, sinistra, 3 Meno, 20 Ritarda, destra, 2 Chiude, tieni 70 Destra, 3 Subito, sinistra, 3 Meno, tieni Sinistra, 3 Meno, tieni Per, taglia, destra Subito, sinistra, 5 30 Addosso, destra, 4 In, sinistra, 4 Meno, tieni Subito, attenzione Destra, 3 Meno Subito, sinistra, 3 Meno Per, destra, 4 50 Acqua, ai cartelli Ritarda, sinistra, 4 Meno E, stop Destra, 2 Gira, tieni Destra, 2 In, sinistra, 3 Meno Per, destra, sinistra, 4 2 Tempi, tieni In, in, destra, 2 10 Tornante, sinistro Destra, 2 10 Tornante, sinistro 30 Sinistra, 3 Sinistra, 3 Corta, chiude Subito, subito Tornante, destro 1 Chiude Apre, 3 20 Destra, 3 Meno Subito, taglia, sinistra E, sinistra, 2 No Sporca Subito, destra, 4 In, sinistra, 3 No Subito, destra, 3 No In, sinistra, 3 Meno lunga Chiude il buco In, destra, 3 Chiude, due Tieni Subito, sinistra, 3 Meno Subito, destra, 3 Meno Chiude, due Rail Subito, no Sinistra, 3 Più, 30 Destra, 4 Meno Subito, sinistra, 3 Meno Chiude poco In, ritarda, destra, 3 Meno Chiude, due Brutta 20 A vista Ritarda, destra, 2 Chiude E, sinistra, sinistra, 4 No Subito, destra, 4 In, al, no Salti, sinistra, 3 Sporca Chiude, due Due tempi Acqua In, destra, 3 Meno Chiude, tieni Subito, sinistra, 2 Sinistra, 2 Subito, attenzione Destra, 2 Chiude molto Subito, sinistra, 2 Per destra, 4 Lunga Chiude, 3 Meno, tieni, no Subito, sinistra, 3 Meno, lunga Per destra, 2 Subito, subito Tornante, sinistro Uno Chiude E, sinistra, 3 Meno Subito, destra, 2 No Lascia Tornante, destro E, acqua Sinistra, 1 Per, ritardo Destra, 3 Meno Lunga Vai E, dosso Con destra, 2 No E, attenzione Mosso Sinistra, 2 Meno Subito, destra, 4 In, sinistra, 4 Meno Per, destra, 3 Più, 50 Vista Rotto Intornante, sinistro Uno Subito Sta attento Sinistra, destra Sinistra, 4 Salti 10 Sinistra, 3 Meno Lunga In, inversione Destra Diventa Destra, 5 70 Sinistra, destra 4 Per, sinistra, destra 3 Meno Buona Brava Isabella Per, sinistro üş